Una denuncia per rapina e una per estorsione, fino a cui potrebbe sembrare il bilancio di una normale operazione dei carabinieri, se non fosse che i destinatari dei provvedimenti sono due quindicenni e la vittima un sedicenne, tutti della Castellana. La vicenda inizia quando quest'ultimo mette in vendita su una piattaforma social una ventina di sigarette elettroniche. All'annuncio risponde un ragazzino. I due si incontrano qualche giorno dopo in un parco pubblico di Riese Pio X, ma nel momento in cui gli viene mostrata la merce, il quindicenne spinge lo studente e scappa con le sigarette. La vittima informa dell'accaduto un secondo ragazzino, anche questo di 15 anni, dal quale aveva preso a credito i dispositivi elettronici per la messa in vendita. L'accordo tra i due prevedeva che, chiuso l'affare, il sedicenne avrebbe dato all'amico 300 euro. Alla luce però della rapina, il quindicenne chiede in cambio delle sigarette rubate 150 euro e una console per i videogiochi. L'indomani, davanti alla scuola frequentata dai due, avviene lo scambio, ma il sedicenne, una volta a casa, racconta tutto ai genitori, che insieme al figlio si recano al comando dei carabinieri di Castelfranco per sporgere denuncia. I militari si mettono subito al lavoro e raggiungono a casa l'amico della vittima, trovando la console, che viene subito restituita allo studente, mentre il quindicenne viene denunciato per estorsione. I militari identificano anche l'altro ragazzino di 15 anni, per il quale scatta una denuncia per rapina. Della vicenda è stata interessata la Procura dei minori di Venezia.